A un buon punto Ho una buona Fiat Viene Da 1 con 40 Non male Per scatola Scapparai Scapparai Dei Dei sopprire Dei sopprire Quando si dice una morte Lenta e dolorosa Aspetta Ma poi la belli Non falla a tendre Vado a me scalpita Mi è contenta Ti vuole soltanto Staccare una rosola Per farci una canna E' una drogata Ti va un po' No Mi fa un culo Si e mette due Ti fa un culo Un paiono Oh cazzo Potentissimo In Nino In Nino In Nino In Nino In Nino Where come around Ok Vada lì Perché mi fa la mostra speciale Perché non te la sa fare Vada lì Ma porca madonna E allora non me la fai Ma te la sei scordata No me la sono scordata Invece si Sennò tu la facevi Sennò tu la facevi Un bel te la scorda De andare su e giù Eh E che ho fatto Non lo so Mi dice You need more energy Per questo attacco Allora si vede Lo vedi Lo vedi Ti spompi troppo No ma Oh Vedi Via tista Si è bloccata la fia No Amaro monte Negro Sapore Sapore negro Sapore di negro Sapore di bambini Allora ragazzi Allora perché le finestre Ma tu so Sapore hanno un punto morto Se tocca il punto morto Le finestre Pam E si rompe Lo vedi Si ma ragazzi Allora Adesso siamo rimasti L'ultima volta A Gauguin Dì Vada lì Mi ha sciopato la spada Ha finito Vuoi far finire le frecce Non le finisce le frecce Perché Perché è immortale Gesù Non finisce male le frecce No dai No Questo lo voglio combattere Con agilità E prudenza E plus prudenza E allora Allora ci vorrà sempre Troppa energia Per questo attacco di merda Allora per questo Che ci vuole Per questo Oso ci vuole Per questo Oso ci vuole Per questo Oso ci vuole Mortavi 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 Come un codardo Codardo No ci sono da 49 Oh via Behi Behi Dacci Possessi Ci sono un cannibalino Fate una frutta Non fate una frutta Mi fa Ci sono un cannibalino Da un cannibalino Con la power potion Guardi Con l'angelini Si vedi Dai Vedi ci va Nesi Cinque Due Tre Tre Quattro Ah se è Potre Mortavi Maio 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 Porca Mortavi Maio Maio La Maio Maio Ma che cazzo è? È là. Donne piatto e scodelle Dio Cristo di Dio. Te lo spacco e lo scuro Dio piatto e lo di Dio di cebole. Eh ciao. La da quell'altro. Senti come frema il guaglione. No come rinasci, no come rinasci. Lo va bene, lo va bene, lo va bene. Lo va bene, lo va bene. no mannaggia è un coglione mi scade in alto che ne dici? che freddo? canestro prendiamo il postello di sotto ma quella cosa la ammazzo scusa con le mani ma che cazzatello il stomaco ma frantumato il pancreas prendiamo il compito la chiave per accedere alla segreteria e la luce si spende cazzo cazzo tu devi soffia è il tuo compleanno grazie c'è anche una bella fiorentina col pane del mulino bianco orca madonna che culo è cosa? si si infatti si vede si è rotto mille pezzi vai vieni vieni altri DDT credo io il DDT il DDT a mano è questo ma io da fuori la baracca altro è una infestazione mi c'era oglioni spaga anche le asse cazzo cazzo tre sbatture cazzo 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 o per hand smash che è un pallavaggio da andertere si cazzo cazzo ma anche lui ti butta fuori ma lui Michele ecco che cazzo è che questo? ma che cazzo vuoi? cazzo vuoi c'è ladri in casa imbecille ma questo è maggiorども è vero me bitte basta man sotto la morte ti sei fatto la mia moglie dai vada.. ti fanno la mia moglie e mi fottet vada, a me mi garbano ma tu sei nero un carbone tu sono la mia un minatore sbordo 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 ho sbordato non ti preoccuparti ho la ufola sembra ella di San Pietro anche l'orgasmo è venuto ti ammazza a forza degli sculati ti sfondo la vagina con i disalini va lento rispetti si vede e dopo questa orgia disumana una pausina